L'unica cosa che posso fare è impegnarmi a tornare a Roma e far presente e portare le vostre istanze al governo Al governo? Al governo? Ma quale governo? Se fino a ieri siamo stati comandati da banchieri Stasera mi butto, stasera mi butto, mi butto con te E faccio di tutto, e faccio di tutto Restare con te E pensano che non sia in regola con le imposte Le imposte? Ma come fanno a saperlo? Io le ho cambiate l'estate passata, va bene Le ho messe in alluminio, senza chiedere il permesso al comune Io sono certo che lei accetta, grazie Vedremo ingegnere, vedremo Arrivederci Professore ci dica, a quali personaggi ha dato i Natali questo ridente paesello? Eh beh, Napoleone per esempio Napoleone? Ma Napoleone è nato in Corsica, lo sanno tutti Napoleone Parodi, l'inventore della ruota Non ritornare, no tu non ti voltare Non vorrei mi vedessi cadere La marca doveva essere da 20, non da 10 Più, IVA, vada, vada Comunque ce l'ho anche per lei, eh direttore Perché comunque, la mia istanza non è nell'archivio È nel cestino della rumenta, si vede da qui Forse in amore le rose non si usano più Ma questi fiori sapranno parlarti di me Carissimo Conte di Letto e venerato confratello Volete insegnare a noi a interpretare il pensiero altrui? Se era detto che si sarebbe consentito di rivotare un'altra volta Siamo piccoli, ma cresceremo E' una virgola, ce la vedremo Giù, sa parentesi, ritorno sei Noi siamo piccoli, ma tante cintellei Il bimbo, intento a costruire un castello di sabbia Proprio sulla spiaggia di Preli Non trovando appunto la sabbia Iniziò ad accumulare le pietre L'una sopra l'altra E dato che aveva delle manie di grandezza La cosa gli prese un po' di mano Noi siamo piccoli, ma non sono piccoli